Ho rinunciato ai nostri titoli perché vi dobbiamo comunicare una notizia molto triste andiamo sul sito della Fiorentina Calcio sconvolta per la morte, per la scomparsa del suo capitano andiamo a leggere Un cielo, ho il cuore pieno, non voglio nuovi friends Love, per gli amici veri che ho, per tutte le storie che so Pregherò, per chi muota ancora nei guai, chi vuole scappare non può Love, love, per tutte le strade in cui sto, le donne che ho avuto che avrò